No, tutto prima è che la faccio io. Vai, andiamo dai, andiamo, andiamo, via. Vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Cambio, ora ci filmo a salvo. Vai. Vai, non mi scappi. Vai, non ti perdono. Vai, Samo, non rallentare. Vai, non ti perdono un attimo. Ci sei. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Anche la frenatina qui. Qui. Qui siamo. Abbum basta. Grande. Grande palma. Ok. Hai la telecamera staccata per un attimo, ho comprato te. La tua caduta lì. No. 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 Grazie a tutti